che c'è sei ancora confuso sì un pochino noi non solleveremo più niente finché tu non imparerai i nostri nomi ma vi assomigliate troppo e io non ci riesco noi non siamo uguali neanche per sogno sì non siamo uguali smettila di copiarmi per questo i nostri amici non riescono a distinguerci sei tu che non devi copiare me vi prego non litigate per piacere lo so smettila di copiarmi lasciami stare in questo momento siete davvero identici ah sì dovete finirla no lasciami tu credi sia divertente levamelo di dosso forza smettetela finirete per farvi male lasciami lasciatemi stare non finirà bene non voglio guardare ci sono tre fratelli che lavorano nel porto levi è il più forte levi è brillante e infine c'è levi il gemello istintivo sono tre fratelli uniti dall'amor vi piace è fantastica vi faccio i miei complimenti così riuscirò a distinguerli e come anche tutti i cittadini di broom town salve qui è gin all'apparecchio oh terry gin mi serve aiuto che succede terry le gru stanno litigando ti prego potrebbero farsi male e io non so cosa fare tranquillo terry la squadra di soccorso sta arrivando e Grazie per la visione! Grazie per la visione! Dateci un taglio, voi due! Basta! Lekhi! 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 Vi prego, fermatevi! Sì, calmatevi e dateci retta! Tiratemelo via! Ragazzi, non credo che ci sentano! Basta! Mi state togliendo tutta la vernice! Vi prego, mettete di litigare! Dovete piantarla! Fate tutti attenzione! Corriamo! Attenzione! Attenzione! Stai bene? Ascoltate! Dovete smetterla! Altrimenti qualcuno finirà per farsi male! Così non va! Sono troppo arrabbiati per starci a sentire! Credo che litigheranno finché non riusciremo a placare la loro furia! E che cosa possiamo fare per calmarli? Lo so! Ci sono tre fratelli che lavorano nel porto Sono tre gemelli ma sono differenti Sì, ci sono tre fratelli che lavorano nel porto Lekhi è il più forte Lekhi è brillante E infine c'è Lekhi Parla di noi! Il gemello istintivo Si sono fermati per ascoltare la canzone Dovremmo cantarla tutti! Ci sono tre fratelli che vivono nel porto Sembrano proprio uguali ma invece sono diversi Lekhi è più forte Ha muscoli e bracciaio Lekhi è intelligente E ha buoni voti in scuola E infine c'è Lekhi Il gemello istintivo Sono molto differenti Ma uniti dall'amore E infine c'è l'evolta E infine c'è l'interesse E infine c'è l'interesse È un'interesse Grazie a tutti.